Maledetto bastardo che io ti potara! Lui è morto! L'hanno trovato legato alla statua di Andrew Jackson nel French World! L'hanno spudellato come un pesce! Cazzo! Cristo santo cazzo! È stato quel dannato negro, Lincoln Clay! Non saremmo in questo cazzo di casino se avessi fatto quello che dovevi! Ceri anche tu! Gli ho sparato in testa! Una volta! Una sola volta! Sono intempitato fino al culo! Non ho più favori da chiedere! Non sono serviti a un bel niente! Siamo fottuti! Io sono proprio fottuto! No dai, è una stronzata! Abbiamo ancora uomini! Andiamo per le strade e troviamo quello stronzo! Ma una schifosa canaglia in questa città sente l'odore del sangue! Il mio sangue, capisci? E ammazzerebbero la loro stessa madre se significasse essere quello che mi ammazza! Cazzo, non durerei dieci minuti! Lì, là fuori! Sono tutte stronzate! Dimentichi che tu sei Salmarcano! Ci deve essere qualcosa che possiamo fare! Chiamo tutti gli uomini che ci restano! Di loro ad incontrarci al casino! E quando Lincoln Clay si farà vedere faremo tutto il possibile per portare con noi sottoterra quel dannato negro proprio così! Ecco cosa possiamo fare! Forza, levati dalle palle, vai! Alla prossima Grazie a tutti.